La notte Ricordo una vecchia città, rossa di mura e turrita, arsa sulla pianura sterminata nell'agosto torrido, con il lontano refrigerio di colline verdi e molli sullo sfondo. Archi enormemente vuoti di ponti sul fiume, impaludato in magre stagnazioni plumbee, sagome nere di zingari mobili e silenziose sulla riva, tra il barbaglio lontano di un canneto, lontane forme ignude di adolescenti e il profilo e la barba giudaica di un vecchio. E a un tratto, dal mezzo dell'acqua morta, le zingare e un canto, dalla palude afona, una nenia primordiale, monotona e irritante. E del tempo fu sospeso il corso. Inconsciamente io levai gli occhi alla torre Barbara che dominava il viale lunghissimo dei platani. Sopra il silenzio fatto intenso, essa riviveva il suo mito lontano e selvaggio, mentre per visioni lontane, per sensazioni oscure e violente, un altro mito, anch'esso mistico e selvaggio, mi ricorreva a tratti alla mente. Laggiù avevano tratto le lunghe vesti mollemente verso lo splendore vago della porta, le passeggiatrici, le antiche. La campagna intorpidiva allora nella rete dei canali. Fanciulle dalle acconciature agili, dai profili di medaglia, sparivano a tratti sui carrettini dietro gli svolti verdi. Un tocco di campana argentino e dolce di lontananza, la sera. Nella chiesetta solitaria, all'ombra delle modeste navate, io stringevo lei dalle carni rose e dagli accesi occhi fuggitivi. Anni ed anni ed anni fondevano nella dolcezza trionfale del ricordo.